Chi sei tu? Ti vedo fianco e sbianco come Kimba Ti furli i testicoli come Marangas al ritmo di samba Tu sei la macuba che gli arriva come la bamba Una cacassa viva rinvenuta arriva Arriva la mignata che sarà sull'inipo creativa Ogni tua visita prima di fiato Perché mi viene a svegliare appena mi viene addormentato Chi sei? Maledetto chi sei? Non ho riparo né mi ha detto chi sei? Non mi hai detto chi sei? Uno spirito affolletto chi sei? Chi sei tu? Chi sei? Io sono la propria risa Vendo dalla bonita Si schiazzo sull'intocinato Mi ha mocha e non sollevra la venta Si non sei la propria risa Lontando di una calestra Só mi puoi uccidere Perché io vivo al tempo Bimbi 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 Grazie a tutti